dopo la luce rossa delle torce su volti sudati dopo il gelido silenzio nei giardini dopo l'agonia in luoghi di pietra il clamore il pianto la prigione il palazzo e lecheggiato schianto del tuono primaverile sui monti lontani colui che era vivo adesso è morto noi che eravamo vivi stiamo morendo adesso con un po di pazienza qui non c'è acqua ma solo roccia roccia e non acqua e la strada di sabbia la strada che si snoda lassù tra le montagne montagne di roccia e niente acqua se qui ci fosse acqua ci fermeremmo a bere tra la roccia non ci si può fermare o pensare il sudore è asciutto i piedi nella sabbia ci fosse almeno acqua tra la roccia morta bocca di montagna con denti cariati che non può sputare qui non si può stare in piedi né sedere né giacere non c'è neanche silenzio tra i monti ma tuono secco sterile senza pioggia non c'è neppure solitudine tra i monti ma volti rossi arcigni che ringhiano e sogghignano da soglie di casa di fango screpolato se ci fosse acqua e niente roccia se ci fosse roccia e anche acqua e acqua una sorgente una pozza fra la roccia in questa buca squallida tra i monti alla luce tenue della luna l'erba canta la sua canzone sopra le tombe sconnesse intorno alla cappella c'è la cappella vuota dimora del vento soltanto non ha finestre e la porta batte le ossa inaridite non fanno male a nessuno soltanto un gallo si ergeva su una trave del tetto chicchirichi chicchirichi nel guizzo di un lampo poi una raffica umida che riporta la pioggia il cangio era basso le foglie flosce in attesa della pioggia mentre nuvole nere si addensavano ben lontano sull'imavant la giungla era appiattita accovacciata in silenzio allora il tuono parlò data cosa abbiamo dato noi amico mio sangue che agita il mio cuore l'ardimento terribile di un attimo di abbandono che un secolo di prudenza non potrà mai ritrattare per questo e questo soltanto noi siamo esistiti questo che non si troverà sui nostri necrologi o sulle iscrizioni ammantate dal ragno benevolo o sotto i suggelli infranti da uno scarno notaio nelle nostre stanze vuote dai advam ho udito la chiave girare sulla porta una volta girare soltanto una volta noi pensiamo alla chiave ognuno nella sua prigione e pensando alla chiave ciascuno conferma una prigione solo al calare della notte etere i rumori ravvivano per un attimo un coriolano affranto damiata la barca risplendeva lieta alla mano esperta di vela e di remo calmo era il mare il tuo cuore avrebbe corrisposto lieto all'invito battendo docilmente alle mani che sorvegliano sedetti sulla riva a pescare dietro di me l'arida pianura riuscirò finalmente a fare ordine nelle mie terre london bridge sta cadendo sta cadendo sta cadendo poi sascose nel foco che gli affina quando fiam uti che li donna o rondine rondine la prinsta kiten alla tour abolì con questi frammenti ho puntellato le mie rovine why then if it you geronimo impazzito di nuovo data diet vam damiata shanti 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 sh